Ascoltami, lupo. Obbedisci al comando di tuo padre e abbandona l'erede divino. Come tu mi ordini. Come ordinato da tuo padre, ora ripudierai l'erede divino. Adesso capisci, vero? Sì, il codice è assoluto. Rinnego il mio signore, l'erede divino. Non mi aspettavo niente di meno da te, ragazzo mio. Con questo, il nostro regno supremo sarà... A quanto pare abbiamo un ospite problematico. Ma opporsi alla figlia del defunto Lord Dougen sarebbe un grave insulto. La vergogna! Guarda, guarda. Niente male davvero. Lupo, lascio tutto nelle tue mani. Divertiti. Falla a pezzi se vuoi. Sì. Io ho già visto uno Shura, una volta in passato. Lo stesso che si agita adesso dentro di te. E per questo devi essere distrutto. Forza!